E allora ormai è tutto pronto per questa terza corsa e la terza prova del Tommaso Grassi World Super Frustino 2021 di questa finale. Sono ben 3 i ritirati. 2 punti andranno d'ufficio a Francesco Tufano, ad Antonio Greppi e a René Legati. Gli altri si sfidano per conquistare i 10, 5, 3, 2, 1 punti per cercare di avvicinarsi alla finale a 3. Siamo in partenza, una prova per 4 anni, 1 Bagar, VP dell'Annunziata, 2 Bella May San, Enrico Bellei, 4 Boccio Fez, Antonio Di Nardo, 5 Godiva Doc, Alessandro Gocciadoro, in seconda fila 8 Brios, Crescenzo Maione, 9 Bitos Boy Treb, Roberto Vecchione, 10 Boato Di No, Francesco Pettinari. Autostart lascia i concorrenti. L'errore di Bella Meisan davanti in 1 metro, Boccio Fez con Godiva Doc seconda alla corda, parte bene dal 10 Boato Di No che è già a lato di Bagar che figura terza alla corda avanti a Brios e alla retroguardia all'esterno Bitos Boy Treb. È in vantaggio dopo 200 passati in 14,6 Boccio Fez con Antonio Di Nardo, guida il pelotoncino composto da sole 6 unità. Avanza all'esterno Boato Di No che cerca di portarsi su Boccio Fez, seconda alla corda Godiva Doc, a precedere sempre Bagar. La seconda pariglia esterna è quella del favorito Beatles Boy Treb con Roberto Vecchione. 44,7 i primi 600 metri di corsa, non lesina assolutamente l'andatura. Antonio Di Nardo in salchi al figlio di Lester, che davanti alle tribune continua a guidare baldanzoso. Al largo Boato Di No si avvicina con fare assolutamente minaccioso. Prova ad andare all'attacco Francesco Pettinari, 59,6 per gli 800 metri. Boccio Fez in vantaggio, Godiva Doc chiusa lungo la corda, Boato Di No che attacca al largo, Beatles Boy Treb che aspetta in pariglia trascinandosi Brios. Il chilometro è passato in 1,15,1 e Boccio Fez continua a difendersi, ma adesso sposta Beatles Boy Treb che costringe Boato Di No a debellare Boccio Fez, cerca di liberarsi Godiva Doc, in mezzo alla pista viene Brios, attacca Beatles Boy Treb che è già sul punto di passare nei confronti di Boato Di No a 350 dalla conclusione. 14,9 la dritta di là per 1.200 in 1,30, insiste Brios in mezzo alla pista che cerca di andare all'attacco di Beatles Boy Treb. In mezzo c'è ancora Godiva Doc che però si aggancia e sbaglia, e in vantaggio Beatles Boy Treb nei confronti di Boato Di No e di Brios. È una passerella per Beatles Boy Treb che si isola in avanti, regala 10 punti a Roberto Vecchione. Al secondo posto è Brios che si mette in cascina, 5 punti per Crescenzo Maione. Al quarto è l'1 di Bagar, preceduto ovviamente da Boato Di No. Al quinto posto ancora Boccio Fez con Antonio Di Nardo. Beatles Boy Treb, Roberto Vecchione, Matteo Restelli, la Evam Racing Trotter ai colori del 4 anni da Ringo Star Treb che spazia a piacimento in questa terza prova del Super Frustino. Regala 10 punti a Roberto Vecchione che sale così a 14 e si mette in piena lizza per la conquista della finale.